Countdown a 0 per la quarta corsa della serata dal Savio di Cesena, il premio 9 aprile 1922. Inaugurazione. Autostart che aziona i lampeggianti, inizia a muoversi in questo miglio per 5-6 anni che non abbiano vinto 25.000 euro in carriera. All'1 Furbetto Jet, Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata, 2 Ettore del Sauro, Mauro Guasti, 3 Eldorado, Andrea Bigliardi, 4 Enea DBL, Salvo Rosta, 5 Eclisse NP, Nando Pisacane, 6 Billy Ferro BR e Antonio Di Nardo. In seconda fila 7 Eclisse di Casei, Vincenzo Luongo. Allineamento completato sulla curva di sinistra, non tocca l'ala Billy Ferro BR che parte all'estrema destra dello schieramento. Partiti. Eclisse NP come prevedibile al comando nei confronti di Furbetto Jet, all'esterno Ettore del Sauro, poi a contatto Eclisse di Casei che precede Enea DBL, quindi Eldorado e Billy Ferro BR. Completamento dei primi 200 metri di gara in 14,8. E la Saura da Maharaja guida il gruppo sulla retta opposta alle tribune, alle sue spalle Furbetto Jet che precede Eclisse di Casei, di fuori sbaglia Billy Ferro. 400 iniziali in 29,7 con Eclisse NP al comando, alle sue spalle numero 6 rimane Billy sempre Ferro DR squalificato. Furbetto Jet, Billy Ferro BR è a tabellone. E così la leader si concede 600 metri in 45,4 con una frazione comoda in 15,7 per la curva. Eclisse NP sempre al comando nei confronti di Furbetto Jet ed Eclisse di Casei, di fuori Ettore del Sauro in scomodissimo percorso scoperto. Alle sue spalle c'è Eldorado, chiude il gruppo Enea DBL. Si viaggia sul piede dell'1,14,5, Eclisse NP continua in vantaggio, Furbetto Jet la segue. Ettore del Sauro che si impegna coraggiosamente all'esterno dopo 1 chilometro comunque veloce in 1,14,2. Eclisse di Casei, Eclisse NP è sempre in vantaggio nei confronti di Furbetto Jet ed Eclisse di Casei. Poi la mossa in terza ruota da parte di Eldorado che viene dal fondo, 14 la retta di Launo, 28,2 1.200 per Eclisse NP che è sempre in vantaggio, alle sue spalle Furbetto Jet ed Eclisse di Casei. Muove all'esterno ora Furbetto Jet che si affaccia su Eclisse NP quando siamo all'ingresso dell'addirittura arrivo. Eclisse in vantaggio, prova a sferrare l'attacco Furbetto, si difende Eclisse, attacca Furbetto, Eclisse NP è in vantaggio, ci prova Furbetto Jet che insiste sul palo, Furbetto Jet passa e vince nei confronti di Eclisse NP per il terzo posto. Enea DBL 1,13,2, 29 ad arrivare ancora. Successo di Eclisse NP e il successo di Furbetto Jet, VP dell'Annunziata per il training di Paolo Schettino e i colori della scuderia Orizzonte Resort. Lo speed da secondo in corda di Furbetto Jet che piega Eclisse NP, la viene a stampare sul traguardo. Numero 1 al primo posto, il 5 di Eclisse NP al secondo, il 4 di Enea DBL al terzo, quindi 1-5-4 e in numeri il più che probabile arrivo della quarta.